Qua si è mosso tutto eh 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 Vengo lì E apri e punta va giù eh Ti apri e punta va giù la griglia ragazzi Ma che va delissimo che ti piglia Ti ha lassù Ti ha lassù Se appena apri e punta la va giù eh Grazie speravo che si riempiva con dentro la cosa ma No no pensavo che non ho fatto la... No no però punta lì che tu attima se non arrivi Che tu attima se non arrivi Che tu attima se non arrivi Dai Non ti sento sicuro Io non mi devo fermare Bravo Io se mi fermo Io se mi fermo non mi fermo Io se mi fermo non mi fermo Non va Non va Tu butta la sui bravo Tu mi fermi lì Ti apri E te la butta di qui eh Quello là è andato Poi è per così eh Stavo da andare Stavo da andare Stavo da andare Stavo da live Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ma pensa a te come cazzo si è messo qua. Guarda che incredibile. Guarda che incredibile. Guarda che. Guarda che. Guarda che. Guarda che. Grazie a tutti. Grazie a tutti.